La nostra amata Didi Jackson! Amata te lo tieni per te! Automatic Lover 79! Guarda che tuttina, ragazzi! Peccato che è sempre in America, Didi Jackson! La chiamiamo, Nicola? Ma se Lady Gaga non può venire! Grazie a tutti! Buon appetito! Buon appetito! Grazie per la visione Grazie per la visione Grazie per la visione Grazie per la visione Grazie per la visione